io mi allargherei un po' bravo io mi allargherei un po' già, ok? si dà 1,2,3 e la prima su l'altra io mi allargherei un po' io mi allargherei un po' vado giù ancora? vai la giri oh lo sai che io se taglio le piante al sabato la domenica vado una bestia se taglio il sabato la domenica vado di bestia dopo no la ho cannato perchè sono andato via sono arrivato storto ho messo giù il piede per forza ero piegato no ma comunque è giù è solo che con torta beh te la dimentichi dopo è solo per quello è troppo lunga fa un freddo della miseria e mai congelare se adesso no ce l'ho fa freddo fa freddo stamattina